Ciao! Cos'è che lo attirava? Il campanellino? Sì! Aspetta, aspetta! Aspetta, vieni qua tu! Come se forse... Vieni! La buonetta, saluta! Le riesci a far vedere così? Aspetta, aspetta, aspetta! No, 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 ha trovato la punta direttamente! Tu solo uno, io ne voglio evitare! Insomma, io li prendo tutti! Ecco qua, cerca di farlo vedere! Io li prendo tutti! È finito, basta! Le vuoi un altro? Le vuoi un altro? Sì? Com'era buono! Aspetta, mantienilo così prendo un altro! Bravo! Se lo... Fai tipo che glielo lanci dall'altro forse... Si ha preso piano però, lo sai stavolta? Aspetta! Ma queste parabole... Guarda, lui piano piano striscia vicino i pister! Eh, sono un scemo! Fa finta che... Vieni! Vieni, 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 fatti vedere come sei bello! Vieni! Vieni, vieni, vieni! Si vede così? Guarda anche qua! Opla! Bravo! Vieni, vieni, fatti vedere! Poi te lo do! Giuro che te lo do! Vieni! Fatti vedere! Tu, tu, tu! Sei un puzzettone tu! Non vuoi questo? Quelle macchiette sulla pancia! Hai preso piano piano, Claudia? Sta imparando, secondo me! Si sta... Si sta imparando a regolare! È vero? Sì! Guarda, ma tu sei una meraviglia! Guarda quella panza! Guardala! Eh, fai prima... Tu non hai delle zampe! Ah, bravo! Mamma mia! C'hai la zampa grande quanto la mia mano! Sì! Sì! Un'eserante! Guarda, mi faccio il solletico! Guarda! Guarda! Ma quanto sei bello! Ma questo musone... Ma dove sei bello? Che bello! Guarda quella zampa! Un po' rosa! Guarda quella zampa come fa! Ehi, dà fastidio! Ma dove sei bello? Eh? Vai! Qua? Vai! Ah, ecco, mi tieni prisa! Andiamo! Dai! Vai, Claudia! Sì, sì! Sì, sì! No? Aspetta! Dove vuoi andare qua? Andiamo! Chi è? Con la mezza coda! Dove vi andiamo? Chiudi, chiedi! Dove vi andiamo? Lo vuoi? Sì! Cioè, mangialo tutto! Non so che la mia mano so di busta, però non si può mangiare! Non è commessibile! Dici, mi serve ancora! Andiamo! Che cosa c'è? Non ci mangia! Chi è il fratellino? Ciao! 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 Bella questa corta! Allora! Com'è bella questa corta! Ciao! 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 primula ciao bella non vuoi sempre mangiare tu vuoi sempre mangiare tu Narciso se ne va a filo con la sua corda bella il suo torfeo ciao puoi cadere il telefono oh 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 oh